3, 2, 1, vai, destra 6, vai 100, al dosso, stacca, sinistra 3, in destra 2, 20, 3, in destra 2, 20, sinistra 6, in destra 6, in destra 3, 3 questa, in sinistra 3, 50 destri, sinistra 3, in destra 4, 3, questa, in destra 4, 50, stacca, tornante destro, non tagliare, destro, non tagliare, in, vai su, vai su, sinistra 4, 50, adossati, destra 3, tieni, in tornante sinistro, no, 3, tieni, in tornante sinistro, no, non tagliare, in, destra 4, a destra 4, in sinistra 5, 50, destra 5, in attenzione tornante destro, destra 5, in attenzione tornante destro, in, sinistra 4, tieni, vai 100, dosati, destra 3, tieni, in, sinistra 5, tieni, e stacca, tornante sinistro, 3, tieni, sinistra 5, e stacca, tornante sinistro, poi destra 6, poi destra 6, in sinistra 4, lunga, 4 lunga questa, in, destra 4, lunga lunga, 4, lunga lunga, in, destra 4, chiude 3, tieni, chiude 3, tieni, 100, sinistra 4, lunga lunga, tieni, 4 lunga lunga, tieni, 20, destra 3, tieni, 3, tieni, in, sinistra 3, tieni, in, destra 6, 300 destri, sale, stacca, sinistra 3, scivola, tieni, in, destra 2, gira, sinistra 3, scivola, tieni questa, in, destra 2, gira, 2 gira, in, sinistra 5, tieni, 5 tieni, in, destra 6, vai, destra 6, vai, 100, sinistra 5, tieni, 20, destra 3, tossata in, sinistra 2, 3, tossata in, sinistra 2, in, destra 3, in, sinistra 3, in, sinistra 3, 2, destra 2, 20, tossati, attenzione, stacca, tornante destro leva, tornante destro leva, 100 destri, vai su, vai su, sinistra 4, in sinistra 6, tieni, 4 in sinistra 6, tieni, vai, 100, dosso, destra 6, vai, 100, destra 6, tieni, 6 tieni, 50, destra 4, tieni, e sinistra 3, tieni, tossata, stacca la chicane, ingresso sinistro, vai, sinistra 4, tieni, 4 tieni, 20, sinistra 4, vai, 100, sinistra 4, tossata, in, sinistra 6, vai, 100, 4, tossata, in, sinistra 6, vai, 150, destri, vai, bella!